A voce alta A voce alta A voce alta A voce alta Indossare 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 Soleggiato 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 Lago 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 Mente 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 Simpatico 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 Mente Cura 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 Parete Parete Comunque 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 Tradizionale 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 A voce alta A voce alta A voce alta Indossare Indossare Mente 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 Comunque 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 Tradizionale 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 Abitudine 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 discutere gattino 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 calma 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 al di fuori al di fuori al di fuori al di fuori dietro a dietro a dietro a dietro a condanna frase condanna frase condanna frase condanna frase poteva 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 onesto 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 ruvido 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 Gattino Gattino Calma Calma Al di fuori Al di fuori Dietro a Dietro a Condanna Frase Condanna Frase Poteva Poteva Onesto Onesto Ruvido Ruvido Questi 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 Ingegnere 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 Sembrare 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 Noioso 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 Vaso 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 Drogheria Drogeria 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 Drogheria Vista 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 Contenere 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 Costa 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 Riempire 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 Questi Questi Ingegnere Ingegnere Sembrare Sembrare Noioso Noioso Vaso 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 Drogeria Drogeria Vista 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 dovere linea linea morto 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 conservare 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 coraggio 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 ombrello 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 sentire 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 crepa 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 prendere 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 medicina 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 dovere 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 linea linea morto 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 conservare conservare in corruzione ombrello Ombrello. Sentire. Sentire. Crepa. Crepa. Prendere. Prendere. Medicina. Medicina. Villaggio. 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 Dito. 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 Polvere. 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 Guaio. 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 Rumoroso. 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 Gusto. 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 Prezioso. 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 Tutti e due. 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 Noi. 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 Loro. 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 Villaggio. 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 Guaio Rumoroso Rumoroso Gusto Gusto Prezioso Prezioso Tutti e due Tutti e due Noi Noi Loro Loro Cioccolato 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 Capace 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 Bloccare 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 Starnuto Starnuto. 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 Perdona. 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 Caro. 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 Disco. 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 Olio. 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 Rosa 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 Creare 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 Cioccolato Cioccolato Capace Capace Bloccare Bloccare Starnuto Starnuto Perdona Perdona Caro Caro Disco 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 Olio Olio Rosa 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 Creare Creare Di Rifiuto di ritorno capitano capitano attento suolo straniero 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 qualunque qualunque nervoso nervoso aspettare aspettare rifiuto rifiuto di di ritorno ritorno capitano capitano attento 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 suolo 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 straniero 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 aspettare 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 insieme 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 vita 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 castello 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 assistendo assistere assistere i assistere salato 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 poesia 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 mezzo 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 per favore per favore per favore per favore fortunato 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 insieme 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 generalmente generalmente vita vita castello castello assistere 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 salato salato poesia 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 per favore affortunato corsa corsa storia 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 due volte due volte due volte due volte se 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 pubblico maniera maniera primo primo disegnare disegnare fiducia fiducia avventura avventura lupo lupo scambio scambio smussato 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 diplomato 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 presto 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 preferire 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 scienza scienza premio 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 vero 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 famoso globo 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 giapponese smussato smussato diplomato diplomato presto presto preferire preferire scienza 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 premio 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 vero vero vertiginoso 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 Globo Globo Giapponese Giapponese Nulla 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 Congratulazione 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 Comico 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 Senza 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 Liscio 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 Solo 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 Paradiso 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 Grido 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 Presto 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 Pericoloso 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 Nulla Nulla Congratulazione Congratulazione Comico Comico Senza Senza Liscio Liscio Solo Solo Paradiso Paradiso Grido Presto Presto Pericoloso Pericoloso Aderire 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 Continua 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 Abbastanza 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 immagine vasto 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 solitario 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 luminosa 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 programma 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 impaurito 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 paura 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 aderire aderire continua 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 abbastanza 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 immagine immagine vasto vasto solitario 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 ma Luminosa? Luminosa? Programma. Programma. Impaurito. Impaurito. Paura. Diffusione. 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 Scusarsi. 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 Diligente. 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 Classe. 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 Affamato. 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 Gara. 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 Elicottero. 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 Cucina. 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 Dentro. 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 Diffusione. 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 Scusarsi. Scusarsi. Dilligente. Dilligente. Classe. Classe. Affamato. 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 Gara. Gara. Elicottero. Elicottero. Secolo. Secolo. Cucina. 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 Dentro. Dentro. Viaggio. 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 Buio. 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 Sbucciare. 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 Mal di stomaco. Mal di stomaco. Mal di stomaco. Mal di stomaco. Entrata. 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 Esprimere. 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 Tirare. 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 Ambulanza. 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 Ragazzo. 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 Avviso. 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 Viaggio. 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 Buio. Buio. Sbucciare. Sbucciare. Mal di stomaco. Mal di stomaco. Entrata. Entrata. Esprimere. Esprimere. Tirare. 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 Ambulanza. Ambulanza. Ragazzo. Ragazzo. Avviso. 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 Mai. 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 Male. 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 Giro. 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 pilota allievo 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 sedersi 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 febbre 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 a buon mercato a buon mercato a buon mercato incontro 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 limite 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 mai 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 male male giro giro pilota pilota allievo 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 febbre a buon mercato incontro limite niente niente imbarazzato imbarazzato ricco ricco accedere accedere timido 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 persona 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 conoscere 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 giornale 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 strisciare strisciare diverso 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 di non niente niente Imbarazzato Imbarazzato Ricco Ricco Accedere Accedere Timido Persona Persona Conoscere Conoscere Giornale Strisciare Strisciare Diverso Diverso Capire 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 Certo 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 Credere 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 Passaggio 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 seguire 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 passatempo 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 stare in piedi stare in piedi stare in piedi stare in piedi rompere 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 generale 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 dimenticare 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 t脳 Dimenticare, capire, capire, certo, certo, credere, credere, passaggio. Passaggio, seguire, seguire, passatempo, passatempo, stare in piedi, stare in piedi. Rompere, rompere, generale, generale. Dimenticare, dimenticare, odiare. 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 Già. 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 Stupido. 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 Confuso. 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 Potrebbe. Potrebbe. potrebbe potrebbe dizionario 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 sabbia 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 trova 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 perficionare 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 Mercato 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 Odiare Odiare Già Stupido Stupido Confuso Confuso Potrebbe Potrebbe Dizionario Dizionario Sabbia Sabbia Trova Trova Perfezionare Perfezionare Mercato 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 Giovane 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 Veloce Velocemente RISPETTO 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 EUGAR GUARBAROBU GUARBAROBA GUARBAROPA GUARBAROBA GUARBAROBA Movimento Pezzo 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 Nascondere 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 Paio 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 Ulteriore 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 Sangue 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 Giovane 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 Velocemente Velocemente Rispetto Rispetto Guarda roba Guarda roba Movimento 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 Pezzo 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 Nascondere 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 Paio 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 Ulteriore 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 Sangue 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 Volontà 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 Copia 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 Mordere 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 Tra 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 Quotidiano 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 Magnete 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 Spazzare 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 Lacrima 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 Costruire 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 Marzo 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 Volontà Volontà Copia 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 Mordere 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 Tra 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 Quotidiano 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 Magnete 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 Spazzare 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 Marzo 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 Genere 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 Grotta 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 Serratura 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 Ladro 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 Dare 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 Citare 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 Da qualche parte Da qualche parte Da qualche parte Da qualche parte Oceano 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 DIVENTARE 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 ATTRAVERSO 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 GENERE GROTTA GROTTA SERRATURA SERRATURA LADRO LADRO DARE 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 CITARE CITARE DA QUALCHE PARTE DA QUALCHE PARTE OCEANO OCEANO DIVENTARE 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 PREFERITO PREFERITO CHIODO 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 ANCHE SE ANCHE SE ANCHE SE ANCHE SE ANCHE SE IRRITATO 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 QUALCOSA QUALCOSA CAMPO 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 CINESE CHINESE Dinese CONVERSARE NESSUNO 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 Miracolo Preferito Chiodo Trascorrere Anche se Irritato Irritato Qualcosa Campo Cinese Nessuno Nessuno Miracolo Miracolo Graffiare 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 Scalata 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 Università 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 Dividere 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 Così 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 Fuga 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 Ottenere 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 Pettine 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 Colpa Amaro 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 Scalata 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 Università Università Dividere Dividere Così Così Fuga Fuga Ottenere Ottenere Pettine Pettine Colpa Colpa Amaro Amaro Moderno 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 Mal di testa Mal di testa Mal di testa Mal di testa Discorso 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 Unavolta Unavolta Una volta Filma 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 Un'altro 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 Mossa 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 Fornitura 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 Favore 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 Pratica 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 Moderno Moderno Mal di testa Mal di testa Discorso Discorso Una volta Una volta Una volta Film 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 Un altro Un altro Un altro Mossa Mossa Un altro Dottore Un altro Un altro Un altro Favore Fornitura quale famoso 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 dolce dolce questo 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 contare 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 come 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 meravigliarsi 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 momento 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 soffio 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 quale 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 famoso dolce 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 come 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 meravigliarsi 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 momento soffio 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 accanto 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 celebrare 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 i soldi i soldi i soldi i soldi I soldi? Dolore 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 Prendere in prestito? Prendere in prestito? Prendere in prestito? Prendere in prestito? Crescere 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 Chiaramente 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 Dove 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 Fallimento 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 Servire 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 Accanto Accanto Celebrare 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 Prendere in prestito? Crescere. Crescere. Chiaramente. Chiaramente. Dove? Dove? Fallimento. Fallimento. Servire. Servire. Ogni. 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 Piatto. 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 Linea zigzag. Linea zigzag. Linea zigzag. Linea zigzag. Altro. Parecchi. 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 Permettere. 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 Museo. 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 Capitale. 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 Sesto. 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 Palazzo. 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 Ogni. Ogni. Piatto. Piatto. Linea zigzag. Linea zigzag. Altro. Altro. Parecchi. Parecchi. Permettere. Permettere. Museo. Museo. Capitale. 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 cerchio vela undicesimo abbraccio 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 interessante interessante natale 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 portare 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 utile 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 lavanderia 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 frustrare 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 cerchio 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 vela vela undicesimo undicesimo abbraccio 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 adorare frustrare ragno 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 da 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 difficile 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 ristabilire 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 Incidente Differenza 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 Ignorare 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 Guida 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 Riparazione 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 Bisogno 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 Ragno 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 Ristabilire Ristabilire Incidente Incidente Differenza Differenza Guida Ignorare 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 Guida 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 Riparazione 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 Bisogno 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 아닌 Boca Basta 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 Doce C'è Basta Basta Sposare. Aumentare. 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 Corto. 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 Sopra. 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 Secondo. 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 Patata. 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 Circo. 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 Circo Scegliere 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 Salta Salta Box auto Box auto Sposare Sposare Aumentare Aumentare Corto Corto Sopra Sopra Secondo Secondo Patata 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 Circo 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 Scegliere Perfetto Scegliere Spesso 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 Prestare Prestare Vario Pigro Corona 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 Vicino di casa Vicino di casa Vicino di casa Vicino di casa Passato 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 Perdonare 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 Di fronte Di fronte Spesso Spesso Prestare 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 Vario Vario Pado P probso Escrivere P veganañ SIN$ vicino di casa passato perdonare perdonare introdurre di fronte guadagno guadagno progettista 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 erba erba appartenere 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 azienda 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 contro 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 privato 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 pass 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 basso tranne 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 maleducato maleducato guadagno guadagno progettista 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 erba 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 Appartenere Appartenere Azienda Azienda Contro Contro Privato Passo Passo Tranne Tranne Maleducato Spingere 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 Settimo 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 Ascolta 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 Perché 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 Condividere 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 Insegnare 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 Paghimento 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 Pensare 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 Sacco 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 Linguaggio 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 Spingere Spingere Settimo Settimo Ascolta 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 Perché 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 Condividere Condividere Insegnare Insegnare Paghimento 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 Pensare Pensare Sacco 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 Linguaggio Linguaggio Saldi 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 Doppio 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 Bene. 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 Aspro. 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 Raccogliere. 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 Durante. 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 Desiderio. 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 Roccia. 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 Eccitare. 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 Terribile. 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 Saldi. Saldi. Doppio. Doppio. Bene. Bene. Aspro. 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 Raccogliere. Raccogliere. Durante. Durante. Desiderio. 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 Roccia. Roccia. Eccitare. Eccitare. Terribile. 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 Mensola. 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 Deve. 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 Sciopero. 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 Data. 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 Dormire. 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 Appena. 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 Aspettarsi. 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 Cartello. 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 Pure. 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 Lamentarsi. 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 Mensola. Mensola. Deve. Deve. Sciopero. Sciopero. Data. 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 Dormire. Dormire. Appena. Appena. Aspettarsi. Aspettarsi. Cartello. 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 Pure. Pure. Lamentarsi. Lamentarsi. Stazione. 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 Cravatta. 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 Delizioso. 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 Posare. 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 Proprio. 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 corretta meglio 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 fazzo letto fazzo letto fazzo letto confortevole confortevole anche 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 stazione stazione cravatta cravatta delizioso delizioso posare posare proprio proprio corretta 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 migliore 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 anche spiegare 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 pulito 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 polpo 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 genitori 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 mal di denti mal di denti mal di denti mal di denti tesoro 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 pazzo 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 ospedale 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 fritta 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 Spiegare Spiegare Pulito Pulito Polpo Polpo Genitori Genitori Mal di denti Mal di denti Tesoro Tesoro Pace Pace Pazzo Pazzo Ospedale Ospedale Fretta Fretta Stanco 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 Che cosa? Che cosa? Che cosa? Che cosa? Regalo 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 Importante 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 salvare intelligente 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 amichevole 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 gettare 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 leggere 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 essere d'accordo essere d'accordo essere d'accordo stanco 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 che cosa che cosa regalo regalo importante importante salvare salvare intelligente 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 amichevole amichevole gettare gettare leggere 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 essere d'accordo essere d'accordo o minuscola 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 o o o o pesante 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 tavolo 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 in giro in giro in giro in giro ancora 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 macchina macchina fissare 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 strano strano minuscolo minuscolo o o o pesante pesante tavolo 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 in giro in giro in giro ancora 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 in giro strano lotto il quarto il quarto il quarto il quarto splendere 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 arrabbiato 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 sveglio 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 colla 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 obbiettivo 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 apprezzare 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 pala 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 Lotto Lotto Il quarto Il quarto Splendere Splendere Arrabbiato Arrabbiato Sveglio Sveglio Colla Colla Obiettivo Obiettivo Apprezzare Apprezzare Fra Fra Popolare Popolare Tosse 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 Coppia Significare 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 Arachide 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 Martello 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 Ottavo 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 Silenzioso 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 Cittadina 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 Giungla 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 Taglia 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 Tosse Tosse Coppia Coppia Significare Significare Arachide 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 Martello Martello Ottavo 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 Silenzioso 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 Cittadina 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 Giungla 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 Taglia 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 Misurare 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 Intelligente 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 teatro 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 isola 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 maggior parte maggior parte maggior parte mostrare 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 angelo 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 maniglia bagno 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 misurare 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 intelligente intelligente francese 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 teatro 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 isola isola mappa mappa Maggior parte Mostrare Mostrare Angelo Angelo Maniglia Maniglia Bagno Bagno Magno No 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 Grazie a tutti